Musica Hai permesso? C'è qualcuno? Mi sono perso! Buonasera signore, benvenuto! Ma mamma, tu sei un candelere e parli! E' fatta grossa, Lumiere, il padrone aveva ordinato di non far entrare nessuno! Ecco di qua, qua una tazza di te, signore! Un po' di latte! Come buco, mamma! Ma secondo me invece è molto carino! Cosa sta succedendo qui? Torniamo tutti nel mondo! Padrone, il signore si era perso nel bosco! Avevo cercato di fermarlo! Chi sei? Mamma! Cosa ci fai qui? Sei venuto a vedere la bestia! Te ne pentirai! Non credi che il padrone sia stato un po' troppo severo? Sì, ma comunque non dobbiamo farlo entrare! Sto cercando mio padre! C'è nessuno! Cosa sta succedendo qui? C'è una ragazza, c'è una ragazza nel castello! Andiamo tutti a vedere! Ben, sono qui! Chi ti era inchiuso qui dentro? Non abbiamo tempo per parlare, vai via subito! E' il signore! Chi è lei? Il padrone del castello! La prego, liberi mio padre! Non vede che è malato! Suo padre non doveva venire qui! E allora? Prendami al suo posto! No, Bel, non lo fare! Sei sicura? Venga sotto la luce! E sia! Più tardi dimostrerò la tua stanza! Sì, l'ho scelto io! Rimano per papà! Ma con che diritto rubi la mia libertà? Tu mostro! Credi giusto a ciò che fai? Lo sai perché C'è follia Dentro te Casa mia Questo posto potrà mai piacermi Qui non c'è Che tristezza Ed oscuità Non potrà Mai piantare radici Qui la felicità Dove ho lasciato il cuore Lì Casa mia Casa mia Sarà Sognerò Casa mia Via di qua Io non so Che darei Per riavere La mia vita Ora avrò Ora avrò Nostalgia Nostalgia Della sua semplicità Casa mia Casa mia Resterò Per un giorno Per sempre Chi usa qui Quanto tempo resisterò Se però può cambiare il destino So che lo cambierò Alzami muri intorno Tanto non servirà Lotterò per la mia libertà Sognerò casa mia Via di Padrone, ha pensato che la ragazza potrebbe spezzare l'incantesimo? Certo che ci ho pensato! Forse dovrebbe essere un po' più gentile con lei Per farla innamorare È permesso? Avanti Benvenuta mia cara Come possiamo aiutarla? Ma tu, chi sei? Una teghiera? E parli! Attenta, potresti rovinarmi i cassetti È permesso? Buongiorno, dovresti schiamare un po' la camera E da così tanto che non riesce a morire Ma com'è possibile tutto questo? Padrone, potrebbe invitarla a cena A cena? A lume di candela Lei questa sera ce n'era con me È un ordine? No, io non ce n'erò affatto con lei Se questa sera non ce n'erà con me Allora non ce n'erà affatto! Non preoccuparti In fondo il padrone non è così caro Vediamo cosa potreste indossare per la cena Questo no Ops, vado a prendere qualcosa altro Siete molto gentili Ma io non ho avuto nessuna cena La sera di raccomodarti La sera da pranzo è orgoglioso di presentarvi La cena Qui da noi Qui da noi Siete un ospite da noi Indossate il tovagliolo Siamo tutti qui Per voi Sotto giù Che bontà Antipasti A volontà Salatini Preli e guardi Anche i piazzi ne vanno matti La misi che la danza D'altro canto c'è la france E una scena qui la godi più che vuoi Svogliate il mio menù Non ve ne andrete più State da noi Oui, da noi Qui da noi C'è il ragù C'è il soufflé Tutta a parca la flambe Cuginati e voi servite in un frizzante Cabaret Solo qui Siete giù Ma c'è un cuoco che è un bijou Scorderete ogni problema Li posate solo in cena L'allegria La magia Della mia coreografia Per la gioia del palato Siamo qua Ringchiamo a voi Shin Shin Nel sogno Anervi qui Si guida noi Per lo stress Guarda che delicatesse Guida noi Guida noi Qui da noi Qui da noi Questa farmi l'ora e poi Assaggiate le delizie del buffet Scegliete voi C'è il buffet C'è la bus C'è il buffet C'è il buffet C'è la bus Guarda quante meraviglie Piedi pure alle stoviglie C'è un bignone Con la buon Oggi ballano i cancà E con torni Si esibiscono là per voi Vorrei che vuoi Che test E per per no Che test Si guida noi Qui da noi Qui da noi Qui da noi E da noi Qui da noi Oggi un ospite tra noi Ho stirato i tovagliali Il vino è pronto Tutto che Col dessar Qualità Lo può prendere da me Le mie tazze Nel frattempo Danzeranno Un balser lento Bollino Fischiero C'è una macchia Mio Dio no Mamma mia Se non la lavo Sono tuoi Guarda una bolla Con due zollette O tre Resta da noi Qui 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 da noi Guida noi, guida noi, benedese sui bascoli, che lavavamo se sionati adesso, no, ci siete voi! Qualità, cortesia, questa è la filosofia, tutto è splendido stasera, però l'antica atmosfera è vola! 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 L'antica atmosfera è vola!